Grazie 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 Linia Quattro fari Grazie Grazie. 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 Mattè. Arici. Senti se fai a caldo fredda. Ciao. Ma è fredda. Hai di toccare quello? Hai di toccare quello? Quello. Questa è caldo. Basta. Grazie. Dici si. Dici si. Dici si. Dici si. Dici si. Alla. Uno. Dici si. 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 Doppia. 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 bello, molto bello anzi aiii aiii 2-2-5 1-2-5 1-2-5 4 5 6 7 8 8 9 10 13 12 13 14 15 15 15 16 16 16 16 16 17 17 17 18 19 20 21 22 18 19 19 20 20 20 20 20 20 20 20 21 21 21 21 22 22 22